Benvenuto al nostro ripasso e per concludere il capitolo 3 ho deciso di includere alcuni esempi relativi all'articolo 1327 del Codice Civile. Allora, riprendiamo. L'articolo 1327 del Codice Civile tratta dell'esecuzione senza preventiva risposta. Se per uso, per la natura dell'affare o secondo la volontà del proponente, la prestazione deve essere eseguita senza preventiva risposta, il contratto è concluso nel momento e nel luogo in cui ha inizio l'esecuzione. Esempi in cui si applica l'articolo 1327. Primo, ordini urgenti con consegna immediata. Scenario: un negoziante invia un ordine a un fornitore con scritto consegna urgente senza bisogno di conferma. Il fornitore spedisce subito la merce. Effetto: il contratto si perfeziona con l'inizio dell'espedizione. Non serve l'accettazione formale. 2. Intervento tecnico su richiesta. Scenario: un cliente chiama un elettricista e dice: puoi venire oggi pomeriggio? Se non ti sento, considero confermato. L'elettricista si presenta e inizia il lavoro. Effetto: il contratto è concluso nel momento in cui l'elettricista inizia l'intervento. Trasporto merci con uso consolidato. Scenario: tra due aziende che collaborano da anni è prassi che l'ordine venga evaso senza conferma scritta. L'azienda A invia un ordine e l'azienda B spedisce la merce come sempre. Effetto: l'uso consolidato giustifica l'applicazione dell'articolo 1327, il contratto concluso con inizio dell'esecuzione. Per esempio, esempio numero 4, la subfornitura ex legge 192 del 1998. Scenario: un'impresa invia un ordine scritto a un subfornitore. Il subfornitore inizia a lavorare senza rispondere. L'effetto è che il contratto si considera concluso per iscritto grazie alla legge che integra l'articolo 1327. Esempi in cui non si applica l'articolo 1327 del Codice Civile. La rinuncia a un diritto, che è un'obbligazione di non fare. Scenario: Tizio scrive a Caio: se non mi rispondi considero rinunciato il tuo diritto di prelazione. Caio non risponde. Effetto: non si applica l'articolo 1327 perché l'inattività è adempimento, non è accettazione. In nessun contratto si perfeziona. La fattura con clausole aggiuntive. Scenario: un fornitore invia una fattura con nuove clausole contrattuali. Il cliente la riceve ma non risponde. Effetto: il silenzio non vale accettazione, serve un comportamento positivo, ad esempio pagamento o esecuzione. Contratto con forma obbligatoria. Scenario: la pubblica amministrazione riceve una proposta contrattuale e inizia a eseguire ma non firma nulla. Effetto: non si applica l'articolo 1327 perché i contratti della pubblica amministrazione richiedono forma scritta ad sostanza. Io ho fatto una tabellina con gli esempi e la possibilità di applicare o no l'articolo 1327 e il motivo principale. Allora partiamo. Consegna urgente senza conferma. Si applica l'articolo 1327 perché si tratta della volontà del proponente. Intervento tecnico su richiesta telefonica. Si applica l'articolo 1327 per via della natura dell'affare. Ordine tra aziende con uso consolidato. Si applica l'articolo 1327 per via dell'uso commerciale.
subfornitura con inizi lavori, sì che si applica l'articolo 1327 in ossequio alla legge 192 del 1998. La rinuncia a diritto con silenzio non si applica all'articolo 1327 per via dell'obbligazione di non fare. La fattura con clausole nuove non si applica all'articolo 1327 perché serve un'adesione espressa. Il contratto con la pubblica amministrazione non si applica articolo 1327 perché manca la forma scritta obbligatoria. Capitolo 4. Contratto senza dichiarazione. Tema principale. È possibile che un contratto si formi senza una vera e propria dichiarazione di volontà, cioè senza proposta e accettazione? Sì, in alcuni casi particolari. Questo capitolo esplora le eccezioni alla regola della bilateralità. Oltre la dichiarazione, il contratto di fatto, contenuto normativo. Articolo 1321 definisce il contratto come l'accordo tra due o più parti per costituire, regolare o estinguere un rapporto giuridico patrimoniale. L'articolo 1325 del Codice civile elenca gli elementi essenziali del contratto, tra cui l'accordo. La dottrina tradizionale interpreta l'accordo come la somma di due dichiarazioni di volontà, cioè proposta e accettazione. Il pensiero di Sacco è il seguente. Sacco riconosce la regola generale della bilateralità, ma sottolinea che esistono eccezioni in cui il contratto si forma anche senza dichiarazione esplicita. Per esempio, esempi di contratti sincopati, cioè abbreviati, non completi nella forma classica. Articolo 1333, che è dichiarazione più silenzio, il contratto unilaterale. Se il destinatario non rifiuta, il contratto si perfeziona. Articolo 1327, dichiarazione più esecuzione. L'inizio dell'esecuzione vale come accettazione implicita. Ma Sacco va oltre. Ci sono casi in cui non c'è nemmeno una dichiarazione, eppure il contratto si forma, che è nel caso del contratto di fatto, che è un contratto di fatto si ha quando non c'è la proposta né accettazione formale. Il rapporto nasce da un comportamento concreto di attuazione, cioè da fatti, non da parole. Due ipotesi tipiche ci sono: esecuzione di una prestazione a favore di un altro soggetto, esempio, qualcuno inizia a lavorare senza un contratto scritto, e appropriazione di un bene altrui, esempio, uso continuato di un bene senza titolo ma con tolleranza del proprietario. Attenzione, in questi casi non si applica l'articolo 1327 perché manca la proposta. La tutela giuridica è extracontrattuale in questo caso e è basata sull'arricchimento senza causa, articolo 2041 del Codice Civile, e la responsabilità civile, ad esempio, risarcimento dei danni. Secondo Sacco c'è l'eccezione. In alcune situazioni la legge o la prassi riconoscono effetti contrattuali anche a rapporti nati da solo comportamenti concreti. Esempi. Senza dichiarazione, esempi, rapporti continuativi, per esempio utenze, abbonamenti, servizi resi con regolarità e accettazione tacita. Le 4 ipotesi di contratto di fatto sono la mediazione, in cui il mediatore agisce senza accordo, gli usi tipizzano la prestazione,
il lavoro nullo o annullato, ex articolo 2126 del Codice Civile, datore deve retribuire il lavoratore per la prestazione eseguita. La società di fatto, che è riconosciuta da dottrina e giurisprudenza e vincola chi ha eseguito e chi ha consentito, e la collatio agrorum rusticorum, che è un comportamento volto a costituire una comunione ordinaria con effetti reali. In tutti questi casi il consenso esiste, ma è un consenso all'attuazione, non alla nascita formale di un'obbligazione. Il contratto di fatto e contratto sociale, ipotesi recente non trattata da Sacco ma elaborata dalla giurisprudenza. Si ha il contratto di fatto quando un soggetto si affida a un altro in base a un contratto sociale qualificato. Esempio, paziente operato dal medico del Servizio Nazionale Sanitario che tutela contrattuale anche senza un contratto formale. La deroga alla bilateralità. Il contratto sociale genera obbligazione contrattuale. Il contratto sociale è un fatto idoneo a produrre obbligazione. Nasce una responsabilità contrattuale. Fatti concludenti. Secondo Trimarchi, un comportamento concludente è un comportamento che non costituisce direttamente un mezzo di espressione, ma che presuppone e realizza una volontà e così indirettamente la manifesta. Però per Sacco il fatto concludente è qualsiasi condotta da quale si possa desumere, secondo le massime di esperienza, la volontà di costituire un vincolo contrattuale. Esempi di fatti concludenti. Fatti di attuazione: parcheggiare in un'area a pagamento, salire su un autobus. Fatti non attuativi: strappare il contratto per accettare la risoluzione, ordinare il pranzo in hotel, manifestazione di entusiasmo. Da non confondere con la comunicazione non linguistica, ad esempio cenno di capo. Comunicazione non è un comportamento concludente. I contratti conclusi mediante apparecchi automatici. Il contratto si perfeziona con l'inserimento del denaro e l'erogazione del bene. Nessuna dichiarazione, solo fatti concludenti. Caratteristica: proposte irrevocabili per lungo tempo, prezzo fisso e trasparente, uniformità di trattamento e nessuna trattativa, è un contratto diretto. Il contratto automatico esalta l'autonomia privata, si distingue dal mercatino arabo, dove la trattativa è estenuante e manipolativa. Anche qui si applicano le regole sul consenso. Se c'è l'inganno, si applicano rimedi per via del consenso, ad esempio nel caso del raggiro. Conclusione: il contratto può nascere anche senza dichiarazione formale. I fatti concludenti e l'attuazione possono sostituire la manifestazione linguistica della volontà. Sacco valorizza la realtà dei comportamenti rispetto ai dogmi formali. Sacco valorizza la realtà dei comportamenti rispetto ai dogmi formali. Il diritto dei contratti è un sistema aperto capace di riconoscere la volontà anche nei gesti, nelle prassi e nei silenzi significativi. Al prossimo video tratteremo il capitolo 5. Grazie e a presto.